musica che bello oh! guarda il tere, sono scivolo E' poco Allora, andiamo su la Talina Va bene E' forte Dai su, più forte Emel, dove vai? Ole, ole Sono tutta sporca Emel, Emel Andiamo a casa Emel, non piange Ok Ok Allora, vediamo un po', bianco colorato Maria, guarda Quanto è grande sta macchia Anche i pantaloni Anche i pantaloni sono sporchi Bisogna lavare tutto Uh, le macchie non vanno via Bisogna usare lo smacchiatore Lisa Lisa, dammi per favore una bacinella Ok Ok Grazie Per far andare via queste macchie Bisogna usare lo smacchiatore E poi mi serve una spazzola E poi mi serve una spazzola E poi mi serve una spazzola Molte E poi mi serve una scuola Adesso Oh, ma è il mio impermeabile E' il mio impermeabile Oh, ma è il mio impermeabile Uhhh bravissima lisa grazie lisa non c'è più allora l'impermeabile è pulito allora anche i nostri pantaloni sono puliti guarda lisa sono puliti oggi Emily si è sporcata ma non c'è problema abbiamo lavato tutto e con voi ci vediamo molto presto ciao ciao